se le guardo penso lei mi potrà parlare di quella bambina è testimone ma io sono quella bambina e al mondo amo quella bambina che è esistita qui dal cammino della foto cosa vedo ai piedi delle due bambine che danzano il passo del cammino e dietro alberi filamenti polipi in verzura e piccoli morti sotto ai piedi come serpentelli al piede di maria che sconfigge il serpente così la morte a loro non fece più paura ed è così che vedo le bambine che camminano sfilando in adorabile andatura la più piccola guarda strizza gli occhi non sente più rumore è il colore del cielo che protegge tutto il verde del vuoto e le sue vesti e in quel verde cammino celeste verso il lago dei cigni liberano le biciclette e le mani non cantano le labbra di ester spingono in su i polmoni alitano il vento steli i lampioni della sera mani che toccano e sorridono sodali liana i capezzoli che spingono o allontanano la sera bianche calzette bianche barchette dei bottoni bianche le scarpe e margherite e belli i denti bianchi di un riso che bella la sua sera grazie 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 grazie